Il bilancio consuntivo 2017 del Comune di Sanremo approderà la Commissione Consigliare Competente la prossima settimana per poi giungere sui banchi del Consiglio Comunale. In totale ci sono 8.511.000 euro di avanzo d'amministrazione. Di questi, 4.883.000 vanno parte del capitolo di spesa corrente. Si tratta di cifre che non sono state utilizzate nonostante fossero previste come uscita. Ci sono poi 3.627.000 euro utilizzabili per la realizzazione di opere pubbliche, compresi gli oltre 2.000.000 svincolati dalla Regione dal patto di stabilità. L'amministrazione comunale ha già deciso di stanziare oltre 700.000 euro per lavori di manutenzione al depuratore di Capoverde e altri 800.000 euro per le fognature. Previsti anche interventi per oltre 300.000 euro a favore del cimitero di Col di Rodi e oltre 97.000 per la messa in sicurezza della scuola Calvino. Infine ci sono accantonamenti per arretrati per il personale pari a oltre 700.000 euro e quasi altrettanto per accantonamenti per il trattamento di fine rapporto per i dipendenti dell'orchestra sinfonica. Il bilancio del comune di Sanremo pareggia oltre 42.700.000 euro.